Vabbè a tutti ragazzi, qui in Extrotron che vi parlo ci siamo, in un nuovo video in quest'oggi andremo ad aprire un paio di pack così, cioè proprio arriviamo tipo a 15 minuti aprendo pack, quindi andiamo, cioè parliamo un po' così mentre apriamo pacchetti e vediamo che cosa ci esce in 15 minuti, tanto il cronometro, cioè non mi serve perché tanto ho Mobizet. Questa applicazione fantastica mi fa registrare, c'è questo pallino vicino che a me non dà fastidio sinceramente e mi aiuta anche, quindi excellent. Una nuova carta, Andanovic, buono. Quindi faremo un quarto d'ora di pack opening. Marcelo, Marcelo buono. Allora, ragazzi, i Red Legend, cioè l'ho inventato io questo termine, penso. Red Legend, se poi si chiamano veramente così, scialla va bene. Speriamo almeno di trovare un if, un qualcosa. E speriamo che il prima possibile mettano sti cazzo di torts, così almeno spacchetto anch'io qui perché io su FIFA 17 non ho un cazzo. Cioè non ce l'ho proprio. Quindi new cards. Leno. Sei Leno. Sei Lezzo. Ok. Basta con le cazzate. Continuiamo a spacchettare. È passato già un minuto. Cos'è? Was guagliù. Mamma cacchio. Ok. Beh, volevo salutare tutto il clan e tutti quanti, Dragonfire, Fates Dimax, Alex Felli, Benito e tutti questi, Aerobrine. Abbiamo fatto anche la collaborazione, che cos'è? Ibrahimovic. Nerd Legend, Brown Legend, tipo coi baffi, ma che cos'è? Che cos'è? Oh mio Dio, sì. No, quello era Ronaldo, però va bene così. Ibra, marrone. È brutto da dire, ma Ibra, marrone, ce l'abbiamo anche noi. Wow, 91 anche lui. Wow. Ali, Ali, lo so, c'è, c'è. Leno ancora, sì. Adesso ci perseguiterà. 86 però, non male. 4 new car. Ben Yedder, Ben Yedder. Ah, ok, ok, man. No problem. Oddio, chi sei? Va bene, va bene, va bene. Bam, new car. Cioè, ho trovato il Black, sì, Black, ho trovato If, ho trovato Red Legend, ho trovato Brown Legend e non trovo le Legend normali, non trovo ancora tipo un Pink, non so se ci sono. Oh mio Dio, Kane, che occhi strani che hanno fatto. Va bene, così. Williams. Molto bello Williams. Cioè, molto bello, una buona carta. Poi c'è Carrasco, anche lui un 82, molto buono. Ok, questo pacchetto Bayer. Allora ragazzi, un consiglio, se anche voi giocate questa applicazione, che è il primo video che ho fatto, vi ho fatto vedere il nome, io vi consiglio ragazzi che quando trovate una carta forte, tipo una rarità forte, vedete anche le carte che ci sono dietro. Fabio Contrao, un 80, va bene. Poi beh, c'è questo che va bene, perché c'è questo amico mio Benito che ha trovato tipo 2-3 ecco Bonucci, 2-3 legend normali all'inizio del gioco. Però io ho trovato le red legend, cioè è lo script del gioco, oppure c'è proprio non lo so. E Evans, Evans, come lo volete chiamare, va bene, andiamo avanti. Ah, ci mancano ancora 11 minuti, quindi c'è tempo. Dai, Dennis Suarez, quello buggato, cioè quello scritto, quello con
è sempre un buon giocatore. Khan, Dio. Dragon Fire. Questa era per te. E andiamo a Socrates. Buono, 84. Cagliu. Callau. Cagliu. Va bene, lasciamo stare. Dai, un giocatore. Oh mio Dio, chi Bofal. Vedi i capelli, Bofal. E si gira una rarità nuova, no. Mangala. Oh. Bradley. Not bad back. Vabbè, ormai non trovo più niente. Mancano 9 minuti a partire da ora. Totti, troviamo il capitano, il sesto minuto di registrazione. Anche Montolivo in un pack italiano. Alexandre Pato, scusate. E andiamo ad aprire anche qui. No, non vogliamo questi giocatori. Non vogliamo questi giocatori. E andiamo una nuova carta Allan. Not bad Allan. 81. Proprio forte questo. E Klassen. Ok, Klassen. Vabbè, ragazzi. Oh mio Dio, Subotic. Nuova carta. Ok. Balotelli. Irina Soutelli. New card. Hits. Hello, hits me. Welbeck anche bello forte. E Albania. Heyside. Albanese questo giocatore, va bene. E Gaia. Settimo minuto. Ellison. Dai, un giocatore forte. Non stiamo trovando più niente. Proprio zero. Nel Chelsea, Ivanovic. Già l'avevo trovato. Mi sembrava Ronaldinho, poi ho ingrandito l'immagine e non era. Dai, so che possiamo trovarlo questo best player. Onda. Ok, net pack. E bam. Dopo abbiamo trovato quel libra marrone, solo i nastri. E bam. Mario Gaspar. E poi ci dà bam. Mario Gaspar. Adrian. Elimina. Io ragazzi sono tifoso juventino, quindi cioè cazzo. Eccolo, Evra. Evra. Sì, sono tifoso juventino, ma non mi sto vedendo la partita contro il Sevilla. Esatto, sì. Perché voglio aprire i pacchetti. Sì. Babba e mamma. New card. Stiamo trovando niente, nono minuto. Mancano minuti. 6 minuti. Alderwo. Va bene. Dai, let's go. No. Niente, ormai niente, ci rinuncio. Ovviamente apriamo.
pacchetti per precisamente 15 minuti. Ma William, ciao, quante volte ti ho trovato in tutti i video che ho fatto di questo gioco. E Cristiano Ronaldo, e andiamo così. Cristiano Ronaldo, cosa? Perché va bene così. Ronaldo, Cristiano, mi sono dimenticato di fare lo screen al bellissimo Ibra, pertanto poi lo faccio dopo. E andiamo così. 94 di overall, c'è anche Pogba, che non è quel Pogba, ma la faccia gli assomigliava. Ok, va bene. Cristiano Ronaldo. Poi bam, cioè il 94 non si supera questo video. Cioè il 94 proprio è proprio che cosa devi trovare per superare Messi? André Gomez. Sì, è un 84, ma c'è Cristiano Ronaldo nel video. Morgan. Rugani. Grande Rugani. 11 e 20. Zazza e Rugani. Zazza. Nuova carta. Gibbs. Gibbs. Ok, basta. Bam, nuova rarità. Ellison ancora. Ellison. Demirel. Bam. No, quando non te l'aspetti riescono le carte, cioè è tutta questione di che non te l'aspetti, cioè, tu ti aspetti che ti possano uscire quelle carte, tipo tu aspetti tipo una leggenda e cose così, poi non ti esce un cazzo. E infatti Cosello, Carosello, ok, nuova carta. Ospina, te puesto. Ti è andata la spina del culo? No, ok, a posto. E Wendell. Cristiano Ronaldo. Wow. Caligiuri. Sanchez. Buono. Sousa. Cosa? Higuain. 89 di questa rarità qui che non so, nero con tratteggiato giallo, quindi sarà un if pro if, non lo so, cioè, sto dicendo non a caso per le carte che mi escono. E anche Higuain sta nel